L'avanguardia alternativa non fa sconti cognitiva L'avanguardia è molto dura e per questo fa paura Fate l'acqua l'avanguardia, siete un pubblico di merda Applaudite per inerzia, ma l'avanguardia è molto seria Vado controcorrente perché sono demente Oh yeah! Non ci vado se non trovo la pistola Carabiniere, bigliere, bigliere, bigliere blu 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 Blu